Vieni, vieni, vieni. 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 Vieni, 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 vieni. Ero sonno. Noi che inverno in audio ascoltavamo che i vetri si avvassero, e noi che quando il gioco arriva la signorina con la sera, in barman, si alzava il piede, si prendeva il cartello e diceva, buona sera, signorina. Noi, e quando dicevamo di voler parlare senza luce, il piccolo roca diceva, al buio e non mi perdoniamo. Noi, i nostri nonni, abbiamo detto e pensato, un grande amante verso i giorni. Noi che alle feste del giorno si raccomandavamo in stretti e stretti, e puntualmente sentivamo un amico, un grande ruolo che diceva, a riferire.